Sul finir del giorno È sul finir del giorno, quando il cielo si tinge di rosa e poi di arancio, e i contorni delle cose diventano più dolci e meno chiari allo sguardo, che il mio cuore comincia a battere piano, più propenso al pensiero che all'azione che lo ha condotto al limite del viver quotidiano. Il respiro, più profondo e rilassato, invita a prendere fiato e, come al risultato di un rewind, a riguardare quello che è stato fatto. Ogni cassetto conserva gli arnesi di lavoro, gli incontri in fretta, le frasi dette a chi conosci poco, ma divide con te corse in corriera, caffè macchiati al bar del centro, qualche lacrima o sorriso all'occasione. Ora rimani tu, e sul finir del giorno, tutto ha un senso più vero. È come se quel velo che ricopre impalpabile il viver quotidiano, si squarci e svanisca. I tuoi sogni, piano, in punta di piedi, per non svegliare la quiete della sera, avanzano e riempiono l'anima nel petto. I tuoi sogni, piano, in punta di piedi, per non svegliare la realtà. Grazie.